Posizionati per la battaglia. Più vedrai crescere le difficoltà, più dovrai riconoscere l'autorità che il cielo ti ha dato. È il tempo dove Dio ti innalza perché domini sulle circostanze. Chiesa, sei stata creata per un tempo come questo. Le porte dell'inferno non potranno vincerti. Fight 2024, l'anno dell'autorità e del combattimento spirituale. Buongiorno Chiesa! Tutto bene? Io voglio dare il benvenuta a cognata di Pamela. Come si chiama? Sofia. Benvenuta Sofia. Bem-vinda Sofia. Mia figlia ti porta un pensierino. Grazie per la tua presenza. E i bimbi possono uscire. Yes, stanno andando. Dio benedica anche le ragazze che saranno lì con loro. Alleluia, un tempo veramente speciale per loro. E ieri ragazzi abbiamo avuto un tempo veramente speciale con i nostri bimbi e ha successo le cose lì molto molto profonda nel cuore dei nostri bimbi. Io credo che Gesù ha messo un segno nel cuore delle ragazze ieri, perché abbiamo un tempo di preghiera, un tempo intenso della presenza di Gesù e loro hanno pianto tantissimo, le bimbi. Io chiederò a Elaine, si può alzare, Dani, per favore anche, mio amico Leandro è in fondo, c'era anche Caio e Pri, per favore, e mio amico Robinson. Io vorrei che possiamo fare un applauso a questo team. Perché veramente è stato una bomba nella vita dei nostri bimbi. Io credo, come stavo dicendo prima, puoi sedersi, ragazzi, grazie, che stiamo formando dei veri discepoli di Gesù, perché ci sono la nuova generazione. I loro saranno forti. E bisogna essere forti in questo mondo che sta circondando, no? Quindi è una cosa veramente bellissima, è stata una bomba. Preghiamo un attimo. Amen Gesù, io voglio Signore ringraziarti ancora una volta per la tua presenza. Abbiamo cantato oggi Abba Pai e tu sei il nostro papà, Signore. Ti ringrazio e ti chiedo, Signore, moltiplica quello che già hai messo nelle mie mani, moltiplica, Signore, perché abbiamo qua dei cuori che vogliono, Signore, imparare ancora di più di te, vogliono, Signore, sentire ancora di più la tua voce, Signore. Che il tuo Spirito Santo venga su di noi nesta mattina, in nome di Gesù. Amen. Alleluia. Oggi voglio parlarvi su un argomento che nelle due ultime prediche che abbiamo avuto qua, tutte e due ci sono stata cristocentrica, o che deve essere sempre, no? Elaine ha parlato di Gesù, della persona di Gesù, dei suoi seguaci. E dopo pastore Alisson
ha parlato su Maranatha, su quello che dobbiamo avere il nostro sguardo sempre. Gesù è venuto e ancora tornerà, no? Quindi oggi io parlerò su fatti discepoli e non convertiti. Il passo Matteo 28, 19, 20 dice così, molto conosciuto di tutti noi: andate dunque e fate miei discepoli, tutti i popoli, battezzandoli nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, insegnando loro a osservare tutte, non una porzione, tutte quante le cose che vi ho comandate. Abbiamo qua una ordine, comandate. Ed ecco, io sono con voi tutti i giorni, sino alla fine dell'età presente. Amen. Amen. Então, quindi oggi parlerò un po' della differenza che c'è tra discepoli, i veri discepoli di Gesù, e i convertiti. Perché veramente abbiamo nelle nostre chiese, in tutto il mondo, più convertiti che veramente discepoli. Il Signore Gesù stesso ci dà questo comandamento, di andare in tutte le nazioni e fare discepoli. Ma per qualche ragione, molte volte stiamo facendo convertiti. E questo accade perché molti di noi non hanno capito cosa significa essere un discepolo. Quando siamo appena convertiti, riproduciamo ciò che pensiamo. E questa è una verità, perché quello che pensiamo parliamo agli altri, no? Quello che pensiamo facciamo con che gli altri o quello più vicino creda in quello che stiamo vivendo. Ma cosa significa essere un discepolo di Cristo? Come posso diventare un vero discepolo e così propormi da discepolo agli altri? Come posso fare discepoli e non convertiti? Quindi oggi vorrei parlarvi di 3 caratteristiche di un vero discepolo. Prima, come so se io sono un vero discepolo? Perché comincia con io, con me. Il mio carattere è più importante delle mie opere, perché un'opera fatta senza il giusto motivo è solo un lavoro. Quindi, se Dio non cambia il mio carattere, se io non faccio le cose con la intenzione giusta, è soltanto un lavoro. Quindi posso stare qua in chiesa facendo molte cose, ma se la mia intenzione è una intenzione sbagliata, una intenzione a volte di essere riconosciuto per le persone, tante altre cose, stare avanti, è soltanto un lavoro, niente di più. Quindi il nostro carattere deve essere cambiato. Romani 8,29 dice così: perché quelli che ha preconosciuti li ha pure predestinati a essere conforme all'immagine del figlio suo, affinché egli sia il primogenito tra molti fratelli. Quindi quando Dio comincia a cambiare il nostro carattere, noi cominciamo a essere più simili a Gesù. Quanto più cambia il nostro carattere, più assomigliamo a Gesù e più capiamo come dobbiamo comportarsi davanti al ministero e a tante cose che facciamo nella chiesa e nella nostra vita. Perché sennò, come ho detto, diventa un lavoro normale.
Non dobbiamo confondere l'attivismo con una vita di rettitudine. Non è perché io sto facendo che sto facendo la cosa giusta. Dio ti dà la giusta medida, la giusta porzione, giusta porzione. Abbiamo bisogno di conoscere Dio profondamente prima di farlo conosciuto. Dobbiamo conoscere questa persona di Gesù. Dobbiamo conoscere chi Lui è, non quello che Lui fa, ma chi Lui è per me. Se io conosco la persona di Gesù profondamente, io parlerò a qualunque, senza mi sentire imbarazzo, senza mi sentire o sentirmi invergognato, imbarazzato, giusto. Se conosco Gesù profondamente, ho la proprietà di parlare di Lui senza dubbi. E mi piace fare un esempio, forse che per noi uomini è facile. Quando discuto calcio, ad esempio, conosco profondamente calcio, o conoscevo un po' di più, adesso no. Quindi se discuto con qualcuno sobre calciatore, allenatore, io so di quello che sto parlando, non ho dubbi. E lo stesso o di più deve essere con Gesù. Questo un vero discepolo deve sapere. Tutti i miei sforzi, i miei doni, i miei talenti devono essere finalizzati all'edificazione del corpo e del regno. Abbiamo bisogno di discernere il corpo, la necessità di ciascuno, la forza di ciascuno, di avere nel cuore la fiamma della crescita del regno. Perché siamo qua, fratelli, per fare cosa? Non per giocare. Siamo qua per fare il regno di Dio crescere, per fare la persona di Gesù essere conosciuta. Ma per fare questo con saggezza, per fare questo con autorità, dobbiamo avere questa conoscenza, no? Rivelazione mia, non degli altri, mia rivelazione, quello che Gesù parla a me. Un discepolo, vero discepolo, ha a rivelazione di Gesù sempre fresca. Un convertito, appena convertito, a volte parla quello che gli altri raccontano, parla della testimonianza degli altri, parla di quello che Dio ha parlato agli altri, parla quello che agli altri, ma non quello che lui proprio vive in Gesù. Mamma mia. La obbedienza e sottomissione a Cristo e alla sua parola. Il secondo punto. La obbedienza a Dio è uno dei tratti distintivi del discepolo. Giovanni 14,15 dice: se mi amate, osservate i miei comandamenti. Per essere obbedienti a Dio dobbiamo conoscere la sua parola, dobbiamo studiare la sua parola, dobbiamo meditare su essa, dobbiamo mangiare la parola, dobbiamo vivere quello che la parola ci insegna. Venerdì siamo andati al cinema. Un bel gruppetto era lì, sono stato molto felice e abbiamo guardato quella serie The Chosen e diversi pezzi di quella serie lì veramente profonda,
Ma c'è una cosa che sempre mi prende l'attenzione quando guardo quella serie. Come quel popolo lì, i discepoli, o il popolo che conosce la verità, sanno dei versetti a memoria. È stato lì un passo dove Pietro, prima di dormire, tutti i discepoli sono lì intorno a un fuoco e lui parla una frase, ovviamente non mi ricorderò, ma lui parla una frase e tutti insieme cominciano a fare una predica o parlano qualche passo di quello che avevano imparato. E non era 1, 2, 3, era una cosa lunga, ma tutto sapevano di memoria, a memoria. E quello il mio cuore, perché a volte facciamo fatica di dire un versetto. E Gesù ha pianto. Questo è un versetto. Essere obbedienti alla parola di Dio è una decisione e non un sentimento. Dobbiamo decidere di obbedire alla parola, perché voler obbedire non è abbastanza, perché il volere è un sentimento e il sentimento oscilla. A volte abbiamo una fame della parola, l'altro giorno nemmeno l'apriamo. Então dobbiamo obbedire, se dobbiamo imparare, avere quei versetti a memoria, leggiamo a casa in voce alta, dicono che è meglio di memorizzare. Leggiamo in voce alta. Sto facendo un corso di dizione, bello quel corso lì, e c'è una parte che dobbiamo leggere i versetti o un libro a voce alta senza perdere il fiato, ma tipo 1 minuto. E i vicini pensano che sono pazzo perché comincia praticamente a urlare e la maestra dice no, mantieni, vai, mantieni. Io rimango lì la voce ma quello che aiuta a memorizzare. E dobbiamo, perché a volte sto parlando, ministrando, aiutando un fratello, io devo avere quella in memoria, no? L'obbedienza alla parola di Dio annulla il nostro egoismo e il nostro umanesimo. Perché oggi, ragazzi, viviamo una generazione molto incentrata su se stessa. O che importa è io. O che importa è i miei sentimenti. O che importa è la mia parte. Dopo, forse, penso in te. E Gesù ti insegna al contrario. Prima lui, dopo io. Prima il mio fratello, dopo io. Quindi l'egoismo, o pensare diverso. Lo sai che ho imparato molte cose, ovviamente, nel mio 30 e qualcosa di età. Ho imparato che le persone possono avere dei pensieri diversi del mio. Non è il problema quello lì. A volte è importante avere un'altra forma di pensare. Però cosa succede oggi? Se non pensa uguale a me, non posso camminare insieme. Se guardiamo i discepoli, 12 discepoli, tutti pensavano diverso. E Gesù ha insegnato ognuno. Ha sopportato ognuno. Ha sopportato Pedro.
E quanti di noi siamo Pietro, la roccia, un po' testardo di testa. Io, mamma mia, se guardo la storia di Pietro, quasi quasi, la mia moglie dice che sono uguali. Impulso. Testardo no, né amore? No, grazie. Ti amo. Dove ero? Ecco. La obbedienza alla parola si sminuisce. La obbedienza alla parola mi sminuisce e lui ti cresce. Non importa quale sia la mia opinione, il mio sentimento, ciò che conta sono i principi della parola che ci insegna. Quello che stavo parlando prima, i nostri sentimenti a volte diventano uguali. Quindi è i principi della parola. Quello ti sminuisce. Quello torna Gesù grande nella nostra vita e è così che deve essere. Dobbiamo sempre fidarci di Cristo in ogni momento della nostra vita, dalle piccole cose alle cose grandi. Perché a volte le piccole cose diciamo, questo faccio io. Ma se Dio è il centro della tua vita, dalle piccole alle grandi, è Lui. È Lui. Dobbiamo sempre essere sottomessi a Lui, sottomessi alla sua missione. Non possiamo stabilire condizioni per l'obbedienza e la sottomissione, perché a volte facciamo così: eccomi, Signore, eccomi e eccomi, sono qua per te, per fare quello che vuoi, sempre, non conforme la mia settimana, il mio giorno, la mia volontà. Eccomi e eccomi, devo fare quello che Lui vuole che io faccia. E non è facile, è una sfida. Essere un discepolo di Gesù, un vero discepolo di Gesù, che è differente dei convertiti, non è facile. Dobbiamo fare dei cambiamenti nella nostra vita che a volte è difficile, che a volte nemmeno noi sappiamo che abbiamo quella mancanza o quella caratteristica, ma dobbiamo chiedere allo Spirito Santo: io voglio essere un vero discepolo, perché io voglio parlare di Gesù, io voglio insegnare, perché cosa significa la parola discepoli? Quello che impara di qualcuno. Aluno. Che è questa parola? Aluno? Sì? Aluno. C'è un mestre, io imparo con il mestre. Allora, se io non conosco Gesù bene, come che io insegnerò profondamente a un altro? È per questo che ha l'importanza. Quindi, la prima, come essere un vero discepolo. Bisogna cambiare il mio carattere, abbiamo bisogno di conoscere Gesù, l'obbedienza alla parola, alla sottomissione, e il terzo, amatevi gli uni agli altri. Di questo tutti sapranno che siete miei discepoli, se vi amerete gli uni agli altri. Giovanni 13:35.
L'amore reciproco dovrebbe essere un segno dei discepoli. L'amore per gli altri deve essere un segno nella nostra vita che conosciamo Gesù. Perché non abbiamo bisogno di indossare un uniforme o qualche tipo di simbolo per differenziarci dagli altri. L'amore di Gesù deve essere questo segno visibile. Nostro atteggiamento agli altri deve essere con amore. E amore non vuol dire sempre dire di sì, amore non vuol dire bassare la testa per tutti, amore non vuol dire, tra virgolette, essere schiavo di qualcuno. No. Il vero amore, perché se pensiamo, Dio ti ama, mas anche ti corregge, anche ti porta ai processi nelle nostre vite, no? Che a volte sono difficili. Quello è amare. Allora io non posso guardare un fratello con un sguardo di giudizio. Ah, quello non cambierà mai. Ah, quello non andrà direttamente a quell'altra parte. Questo è un sguardo sbagliato. Questo non è amore. Ah, perché hai di tatuaggio, hai di orecchini, hai i capelli così, si veste, non posso andare insieme o no, quello per me no. Questo è sbaglio da nostra parte. Dobbiamo amare. Come veri discepoli, dobbiamo amare. Ad esempio, io amo Fabio, lei è corintiano, amo André, è corintiano, è difficile per me. Corintiano è una squadra brasiliana. È più facile amare tipo Pamela, che è flamenguista, uguale a me. Priscilla, palmeirense, mamma mia. Quindi ragazzi, dobbiamo amare. No? E principalmente, ou soprattutto, tra noi che professiamo la stessa fede, la stessa famiglia di Gesù. Dobbiamo amare, dobbiamo curare, dobbiamo portare, lo sai, dobbiamo portare le persone più vicine a Gesù. Se guardiamo un fratello che sta passando por um processo, se guardiamo un fratello che sta passando por um momento di difficoltà o un momento che si allontana di Gesù, tante volte la nostra reazione è no, quello si è allontanato, lascia. No. Dobbiamo pregare, dobbiamo amare, dobbiamo battagliare, così lui torna, così lui torna alla presenza del Signore, a cura sulla sua vita, a perdono. Questo è un vero discepolo. È facile? No. Siamo umani, ovviamente. Ma se vogliamo essere un vero discepoli, c'è queste cose che dobbiamo fare, imparare, di una forma leggera.
Noi dobbiamo avere un sguardo sugli altri più simile allo sguardo di Gesù. Dobbiamo guardare le persone con un sguardo già di trasformazione, credendo che quella persona, pur più differente, pur più confusa, pur più lontana che è di Gesù, dobbiamo avere questo sguardo di conversione, perché noi abbiamo la parola e la speranza di una vita eterna. E è quello che dobbiamo fare con che gli altri hanno anche. E quarto, preghiera e digiuno. Questo deve fare parte per forza a ogni discepoli di Gesù. Perché non c'è vita di un discepolo senza la preghiera. Io almeno non riesco a capire un vero credente che non prega, che non parla con Gesù, che non arriva alla presenza del Signore per pregare. La preghiera, posso dire che è il nostro carburante, il nostro motore, il nostro tutto. Perché è lì, davanti al Signore, che apriamo il nostro cuore, che facciamo le nostre richieste, il nostro ringraziamento, il nostro parlare con Gesù. Então questa ogni giorno, io penso che ogni giorno dobbiamo fare. Più preghiamo, più intimo del Signore saremo. Più conosciamo, più lo conosciamo. E più rivelazione Lui porta a noi. La preghiera è la strada che il discepolo deve percorrere. È lì che trova il nutrimento che rafforzerà il suo cammino di fronte alle situazioni quotidiane. Prima Tessalonicesi 5,17 ci insegna a pregare incessantemente. Yes. Incessantemente. Mamma mia, di parole che... Forse mangerò un po' di pepe prima di pregare, che la lingua diventa un po' più veloce, no? Predicare. Perché più preghiamo, più intimità avremo con Cristo e più riconosceremo la sua voce e le sue vie. Perché Gesù c'è una voce, lo Spirito Santo c'è una voce, però arriva nel nostro dito diverse voci, ogni giorno, ogni momento delle nostre vite, del nostro giorno, di tutto che stiamo facendo, viene delle voci, però nel mezzo di tutte queste voci c'è la voce dello Spirito Santo. E come facciamo per conoscere una voce che non conosciamo? È per questo che dobbiamo pregare, avere intimità, e così conosceremo facilmente questa voce. E possiamo, con la preghiera, anche fare con che queste altre voci si calano, si tacciano. E così rimane lì soltanto la voce dello Spirito Santo. Vangelo di Matteo 6,6 dice: ma quando preghi, vai nella tua stanza, chiudi la porta e prega il Padre tuo, che è nel segreto. Allora il Padre tuo che vede nel segreto ti ricompenserà. È il nostro tempo con il Signore.
è un tempo dove possiamo aprire il nostro cuore, è il tempo che possiamo parlare di una forma così semplice. Signore, oggi non ho voglia di pregare, non ho voglia di... non sento la tua presenza. Io credo che quanto più trasparenti siamo in questo momento, più Gesù parlerà al nostro cuore. Perché non è sempre che siamo lì alleluiato, una parola che non c'è traduzione, alleluiato, per parlare, per cantare, per ballare davanti al Signore. Há dei giorni che siamo stanco e tante altre cose. Ma dobbiamo parlare queste cose a Gesù. E Gesù ti ricompenserà. Amen? E dobbiamo dichiarare, aprire la bocca, perché a volte sentiamo, io prego nei miei pensieri, io prego senza parlare. Ok, possiamo fare. Perché se sono nel mio lavoro, sarebbe un po' strano cominciare a pregare a voce alta o qualcosa così. Ma è importante la dichiarazione. Perché se leggiamo Genesi, vediamo che Dio ha dichiarato la parola. E tutto è stato creato. Lui ha parlato. Abbia luce. No? E quindi dobbiamo parlare a Gesù. Oggi non sto bene. Oggi ho fatto quella cosa sbagliata. Ho parlato una bugia, una parolaccia. Mamma mia, ho detto una parolaccia. Dio mi perdona. Oggi ho litigato con il mio collega di lavoro. O lui mi ha detto una cosa che mi ha ferito. Ho litigato con la mia moglie, quella bella persona. Signore, la mia suocera viene a casa mia settimana prossima. Cosa faccio io? Ecco. E lo sai, ragazzi, noi brasiliani che abitiamo qua è una cosa... Perché quando vengono del Brasile non è per rimanere 1 o 2 giorni. È 1 o 2 mesi. 30 giorni. Mia sogra mi dice... vengo a casa tua per rimanere 40 giorni, sono felice. Dico, anche... è così, ragazzi. E se siamo davanti al Signore dobbiamo parlare. Signore, fa qualcosa con la mia suocera, non lo so. Pensa a te. Perché non posso pensare male della mia suocera, perché lei mi ha dato il mio regalo più bello del mondo. Ho chiesto per lui a parlare con me oggi. Esatto. E la preghiera è questo momento più importante della nostra vita, del nostro giorno. E dopo abbiamo il digiuno. Parliamo di digiuno. La fame viene subito. Ma il digiuno, ragazzi, è una bomba. Il digiuno non cambia Dio, ma cambia io. Il digiuno non cambierà una situazione, ma cambierà la mia forma di vedere quella situazione. Il digiuno non cambierà forse una pace che devo fare con qualcuno, ma cambierà il modo di io arrivare in quel momento per fare la pace.
rimaniamo più sensibili alla voce dello Spirito Santo. La voce dello Spirito Santo rimane più audibile. Perché la nostra carne sminuisce, il nostro spirito, o il Spirito di Dio in noi, cresce. Però abbiamo una difficoltà di fare i digiuni. Ma preparatevi, che noi come Chiesa faremo diversi digiuni. Diversi. Perché se vogliamo essere una Chiesa che cambierà questa Bergamo, preghiera e digiuni. Preghiera e digiuni. Questo deve fare parte della nostra vita. Quindi, per finire, ho parlato di alcune caratteristiche di un vero discepolo. Prima, cambiare il carattere, conoscere profondamente il Signore, avere il sentimento sempre di fare il suo regno, con che il suo regno cresca e che lui sia più conosciuto, obbedire ciecamente la sua parola. Faccio un parentesi. Questa settimana stavo parlando con alcuni amici del lavoro, che ho troppo amici musulmani, diversi. E a volte parliamo sulla differenza tra la vostra religione e la mia, perché tutti sanno che io sono cristiano protestante, no? E loro sono veramente esperti nella sua religione. E quando guardano a noi, per loro noi siamo totalmente persi, che loro sono il popolo scelto, e vengono con argomenti che se tu non conosci la parola, se tu non credi ciecamente nella parola, ti metti in dubbio. E nello stesso momento devo amarlo. Perché quando facciamo questo tipo di discussioni, che avremo tipo 2 o 3 minuti, quando ci troviamo lì nel lavoro, devo essere veloce in quello che io parlo, perché sennò lui parla e vai via, no? Quindi a volte vado indietro a lui e dico: no, aspetta, ho la mia risposta adesso, no? Non è parla e scappa. Perché lui, a volte sto ascoltando le canzoni lì mentre lavoro, e lui arriva e mi dicono: ma questa canzone che cantano per Gesù? Io dico sì, e loro cominciano a ridere, perché penso che per lui è molto diversa questa cosa. Non hanno. Loro cantano il Corano. Sempre. La settimana scorsa stavo parlando con un ragazzo, perché loro, la stessa casa, loro mai rimangono senza maglietta. Tipo noi andiamo in spiaggia o a casa, se siamo solo la famiglia, no? Rimaniamo lì senza, io rimango senza maglietta. E loro no, perché lui stava dicendo che per Dio è una vergogna guardare una persona senza maglietta. Senza maglietta. E subito ho fatto una domanda a lui: ok, quindi il tuo Dio ti vergogna quando tu non indossa una maglietta a casa da solo, tu non puoi andare senza maglietta? No. E dire una parolaccia come tu dici.
Non mi vergogno il tuo Dio. Perché parolaccia è parolaccia. La mia Bibbia condanna. La tua no? No, sì, no, è... Ah, quindi, se io non conosco, ovviamente questo è un esempio banale, ma se io non conosco, rimango solo con la parola di Lui. Quindi, ripeto, il carattere di un vero discepolo, cambiare il proprio carattere, conoscere profondamente il Signore Gesù, avere un sentimento di farlo conosciuto e di crescita del suo regno, obbedire la sua parola ciecamente, amare il fratello in primis della nostra famiglia, dopo gli altri, e preghiera e digiuno sempre. Allora farò un esempio pratico, vedo se riesco. Tutti voi sapete, no, faccio qua sopra. Tutti voi sapete che c'è una cosa che dove vado io porto. Che è il mio chimarrão. Quindi qua ci sono le cose per fare il mio chimarrão. E perché mi piace così tanto questo tè? Perché ho imparato del mio papà. È una tradizione. Quindi, acqua calda, nella temperatura giusta, non può essere troppo calda. La erba di fusi, cuia, non c'è una traduzione. Questa qua c'è la foto delle mie tre figlie, e un versetto che amo che è Romani 14:8. Perché se siamo... mi ricordo. No, se traduco. Mi ricordo. Perché se viviamo per il Signore, viviamo... Perché se viviamo per il Signore. No, parlo di te, Signore. Perché se viviamo al Signore o se moriamo al Signore, siamo del Signore. Una cosa così. Questa è la pompa. E questo non c'è una traduzione, è per fare, vedranno voi, vedrete adesso. Non c'è nome neanche in portoghese. Quindi io farò questo chimarrão e dopo vi spiego qual è la differenza tra discepoli e un convertito. Io faccio questo, avevo 5 anni, quindi posso fare gli occhi chiusi e non c'è problema. Allora, Andrea, chi è più vicino? Prima. Sicuro il microfono. È una cosa più semplice. Qua c'è a cuia, quindi la erba. Metto qua. Questo. Acqua non può essere troppo calda perché sennò brucia questa erba e perde il gusto. Basicamente la parte più difficile è questa di girare quella erba. Quindi la differenza di un discepolo per un convertito. Il mio papà convertito. Discepolo. Ok. Il mio papà mi ha insegnato questo, perché conosceva bene come farlo. Io ho imparato, ho studiato qualcosa su questa cosa qua e faccio da alcuni anni.
quindi lo so bene. Mi piace. Dove vado, porto, se viaggio, vado in spiaggia, 40 gradi, io bevo, non importa. Meno 20, bevo, non importa, mi piace. E Duda, la mia figlia, ho insegnato a lei. Lui fa, lei fa. A volte sto uscendo del lavoro, la chiamo e dico, figlia, fa un chimarrão, quando arrivo a casa beviamo. Lei fa il chimarrão, arrivo a casa, ci sediamo lì, parliamo mentre beviamo il chimarrão. Giulia, anche a lei piace, perché mi vedi a bere, vedi la mamma bere, la mamma anche bere, però lei non sa fare, lei non sa. Quindi conosce tutte queste cose, ma non sa come fare ancora. Quindi il vero discepolo di Gesù impara di un mestre quella cosa, conosce bene, lo sai la medida giusta, perché l'acqua non può essere bollente perché sennò brucia. Ha un tempo giusto, ha un tempo, ho visto che non ho messo la pompa subito, perché ha un tempo che devo lasciare lì, perché sennò blocca. Io devo mettere la dita qua, per mettere la pompa qua, e viene l'acqua in bocca. E só. Há um tempo. Il vero discepolo, dopo che impara, studia ancora di più, perché sa quello che deve dire a un'altra persona in quel momento. Non deve essere più profondo, né molto più superficiale. Perché lui conosce Gesù, lui vive Gesù, lui sa di quello che sta parlando. Poi venire qualcuno parlare di chimarrão con me, che io discutirò una vita, perché io conosco quella erba di fusimelio, conosco quando la erba, ad esempio, ela è un po' amara, perché questo tè è amaro, ma se la erba è gialla diventa più amaro, no? E è difficile di bere, perché diventa forte, io conosco. Um convertite, sai che è Gesù? Sai che il chimarrão è caldo, quello che beve ma non sa fare? Giulia. Sai che è caldo? Conosce. Ma perché lei beve? Perché io bevo. Non perché a lei ancora piace così tanto. Quindi se io non faccio, per lei non manca questo. Per Duda, a volte lei mi invita a bere, perché a lei piace. Quindi un convertito a volte vive la vita degli altri, del vero discepolo. Come stavo dicendo prima, questo convertito vive la testimonianza di un vero discepolo, vive l'esperienza di un vero discepolo, ma non vive lei o lui questa verità. E quando, se oggi Giulia, lei parla qualcosa di chimarrão, sabe cos'è, come ho detto. Quindi lei insegnerà a un'altra persona, forse só quello che lei sa, niente di profondo. Niente che può forse fare un segno nella vita degli altri.
Perché? Perché vive all'ombra di un vero discepolo. Ma Gesù ti invita non a essere un convertito per tutta la vita, ma di essere un vero discepolo. E per fare altri veri discepoli. Perché há um tempo, sì, há um tempo che possiamo essere convertiti, nel tempo che stiamo imparando, nel tempo che stiamo conoscendo la persona di Gesù. Allora, 5, 10, 15 anni nella Chiesa e ancora lì, non è quello che Gesù è per noi. Gesù vuole di più. Vuole di più. Gesù vuole che tutti noi conosciamo a Lui profondamente e camminiamo con Lui di una forma diversa. E a volte sembra impossibile di fare questo, di fare un convertito, un vero discepolo, e prova na prática que não. Amore. Tá entendendo? Guarda. Um italiano bevendo chimarrão. Qui é a prova que se eu conosco Jesus profundamente e eu parlo de Lui, de um Jesus vivo, de um Jesus que cambia a vita, que cambia o destino, niente è impossibile. Niente è impossibile. E è piaciuto a Lui. Ha bevuto tre volte quel giorno, se non mi sbaglio. E è questo il nostro scopo, fratelli. Chiesa. È questo il nostro scopo. Quello che è successo non resistirò. Quello che è successo sabato, come stavo parlando prima, è stato veramente forte con i nostri bimbi. Perché non ho dubbio che lì ci sono i discepoli del futuro. Perché questo nostro team sono veri discepoli, conoscono Gesù, hanno una vita di intimità con Gesù, quindi possono parlare a loro che stanno iniziando questa strada. Chi è Gesù? E abbiamo visto, non è, le reazioni fantastiche di bimbi. Io credo veramente che tutti hanno uscito di lì con un segno nel cuore, con un seme che produrrà nel futuro. Io voglio invitare a alzarvi e mentre André suona una canzone, metti il tuo cuore davanti al Signore. Allora. E quello che ho parlato oggi, come ho detto, non è facile. Hai dei cambiamenti nella nostra vita che ci sono difficili. Hai dei cambiamenti nel nostro carattere che a volte nemmeno noi sappiamo che dovremo cambiare. Ma lo Spirito Santo sa.
Lo Spirito Santo ti conosce meglio che noi stessi. E possiamo chiedere a Gesù che dobbiamo diventare i suoi veri discepoli. I suoi veri discepoli. Discepoli con un cuore che hai il Gesù nel centro. Discepoli che hai nel cuore la presenza dello Spirito Santo che parla ogni giorno. Di discepoli che hanno la rivelazione fresca del Signore, che vivono questo Gesù personale e non un Gesù di altri. Perché Gesù è personale. Gesù è personale. Quello che tu bisogna Lui sa. Quello cambiamento che soltanto tu hai ou deve essere cambiato. Lui sa. Io credo che questa mattina Lui vuole fare questo. Forse tu bisogna di un cuore più amorevole. Forse tu bisogna di avere l'abitudine di leggere la parola, di avere una comprensione diversa della parola. Forse tu vuoi avere rivelazione più profonda, uma intimità più profonda con il Signore. Chiedi a Lui questa mattina, chiedi a Lui che Lui farà per te, perché è il desiderio del suo cuore che tutti noi diventiamo questo vero discepoli, che noi possiamo parlare della persona di Gesù con proprietà, con una vera conoscenza di chi Lui è. Quindi mentre Andrea canta, parli con Gesù. Aleluia, Senhor. Aleluia. La mia vita
Signore, più di Te, Signore. Più di Te nella nostra vita, Signore. Più di Te in ogni momento, Signore, della nostra vita, in ogni giorno, Signore, della nostra vita, Signore. Più di Te, Signore. Più, Signore, del Tuo amore. Più del Tuo amore, che così possiamo amare gli altri, Signore. Più, Signore, della voglia, Signore, di imparare di Te, Signore. Più, Signore, di questa voglia, Signore, di leggere la Tua parola, di sentire la Tua voce, Signore. Più di Te nella nostra vita. Più, Signore, dello agire dello Spirito Santo. Perché, Signore, vogliamo diventare i veri discepoli, Signore. Quelli discepoli, Signore, che Ti conoscono di più, che Ti conoscono di più, Signore. Che Ti conoscono profondamente, papà. Discepoli, Signore, che vogliono diventare, Signore, più simili ogni giorno, più simili a Te, Signore. Discepoli, Signore, che hanno il cuore centrato, papà, nella Tua presenza. Che ha, Signore, questo discernimento di chi sei Tu e non di quello che può fare, Signore. Genera in noi, Signore, questa voglia, papà. Questa voglia di conoscerti di più, Signore. Di avere, Signore, questa profondità insieme a Te. Di avere, Signore, questa voglia, Signore, di stare nella nostra istanza, Signore, con la Tua presenza, con un sguardo in Te, Signore. Che il nostro cuore, Signore, abbia un battito, Signore, uguale al Tuo. Che la nostra volontà sia di che il Tuo regno, Signore, cresca. La Tua Chiesa cresca. Che possiamo avere questa consapevolezza, Signore, di portare le persone a Gesù. Portare le persone a Te, che possano vivere, Signore, quello che noi viviamo, Signore, che possano sperimentare quello che noi già sperimentiamo e stiamo ancora sperimentando, Signore, provando. Ci aiuta, Signore. Ci aiuta, Signore, perché siamo deboli, siamo, Signore, umani. Ci stanchiamo. I nostri sentimenti oscillano, Signore, ma vogliamo più di Te, papà. Vogliamo più di Te, Signore, perché Tu sei il nostro Abba Pai. Tu sei il nostro Dio. Tu sei quello che è sempre a fianco a noi, Signore. Più di Te, Signore. Più di Te. Transforma, Signore, ognuno di noi in veri discepoli, Signore. Discepoli, Signore, che Ti ama soprattutto, Signore, che Ti cerca ogni giorno.
che ha questo piacere, Signore, di stare e dimorare nella tua presenza, papà. In nome di Gesù. In nome di Gesù. Alleluia. Facciamo un applauso al nostro Signore.